Rose rosse per te, ho accattato stasera, il mio amore lo sai, cosa voglio da te. D'amore non si muore, però io so capire cosa vuole per te. Da quando ho malazzato, io me ne so scappato, rose rosse per te. L'amore non si muore, se l'aria non è, ero per te. Nel cuore del mio cuore, non ho accio che te. Fottile rose in amore non si usano più, ma questo cuore sapranno parlarti di più. Buonasera Francesca, dedicato a Francesca Giocolo, il cuoricino, il cuoricino, buonanotte, buonanotte.